quando vuoi sì, intanto è una bella cosa partecipare a questo festival e soprattutto da ragazzo Falstaff è l'opera punk di Verdi è l'opera in cui Verdi mette in scena un protagonista assolutamente contro le regole contro i perbenismi contro il politically correct e per questo lo amiamo alla follia è una commedia ma è una commedia con i denti molto affilati